Villa Puricelli Guerra è tornata ai suoi antichi splendori. La sala del camino, fiore all'occhiello dell'edificio, era chiusa dal 2015, anno in cui era stata dichiarata inagibile per danni strutturali su alcune travi in legno. Nel maggio del 2018 abbiamo concesso l'uso di una porzione del fabbricato ad Aller per aprire la sede operativa a Sestese dell'azienda, con il vincolo che effettuassero investimenti di ristrutturazione. I primi interventi sono partiti nei tempi previsti, poi ad aprile del 2021 è stato approvato il progetto definitivo ed esecutivo, e mentre nel dicembre del 2022 è stata elaborata una soluzione progettuale che recepiva le osservazioni della sovrintendenza. I lavori sono poi partiti oggettivamente nell'ottobre del 2023. Qualcuno dirà: quanto tempo per un semplice progetto? È vero. Da un lato però il Covid ha rallentato l'attività e dall'altro lato l'iter autorizzativo da parte della sovrintendenza ai beni archeologici e paesaggistici in Italia è abbastanza complesso. Ma alla fine ci siamo riusciti. Non era semplice trovare il giusto compromesso progettuale per risolvere la carenza strutturale delle travi del solaio, ma per fortuna ce l'abbiamo fatta. La stupenda sala è di nuovo disponibile per le attività solite che si facevano prima: conferenze, celebrazioni di matrimoni, eventi culturali, espositivi. I lavori sono terminati nel mese di marzo di questo anno e ora è davvero pronta. Ed è stupenda, un altro progetto di rigenerazione che rende la nostra città sempre più attrattiva e bella. Questo pezzo di storia di Sesto contribuisce a rafforzare e consolidare il boulevard delle ville di edilizia del centro storico. Dalla Villa Zorn, oggetto di un progetto che mantiene vivi gli spazi culturali per la cittadinanza, a Villa Milius, che ospita temporaneamente la biblioteca centrale, fino alla Villa Visconti d'Aragona, in cui è in corso un imponente progetto di riqualificazione per i fondi del PNRR. Il nostro centro di arte e cultura che abbiamo sul nostro territorio è tutto, ci vediamo al prossimo cantiere.